a le onde di maestrale che riempiono gli scogli di sale infrangendo tra i fumi il capitale al fuoco che cuoce i volti bagnati solo da lacrime di idranti vigliacchi sparano contro i canti alla violenza del bastone che da anni ci percuote rispondiamo con la rabbia dell'amore all'infamia della fame costruita a tavolino lottiamo come api in uno sciame a quell'amico di vent'anni con lo sguardo dell'aurora il ricordo di barricate issate con la gioia a quel compagno sognatore dal sorriso e gli occhi belli schiere di sorelle e di fratelli a voi signori della guerra sfruttatori e mercenari una sola risposta liberazione della terra di quell'uglio ormai lontano conserviamo ancora le ferite serviranno a ricordare quel detto tibetano non piegarti mai al soldato non arrenderti al compromesso ma saluta sempre il fratello presso pensavate di averci ucciso e di essere dalla storia assolti scordatevelo sarete per sempre coinvolti grazie a tutti grazie a tutti